Buongiorno a tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora, un merito oggettivo ce l'ha la festa delle idee, la festa di Repubblica, nel senso del quotidiano, che si sta tenendo in questi giorni e che celebra i 50 anni della testata del giornale Partito, no? Del giornale che per un primo tratto ha, diciamo, rimbalzato le tesi della ditta, da un certo punto in poi ha iniziato a dare le carte, no? Con un rovesciamento per cui spesso ormai è il PD ad essere ancillare a Repubblica e non più viceversa. Ma in ogni caso ieri la festa delle idee di Repubblica ci ha scodellato plasticamente cosa succederebbe nella malauguratissima ipotesi, fate tutti gli scongiuri che ritenete dicibili e non dicibili, alle prossime elezioni vinca il cosiddetto campo largo, che poi è il campo dei tassatori, distributori di mance, è il campo ultrasinistro più che il campo largo. In ogni caso succederà quanto segue. Nei fatti governerà Romano Prodi. Sì, perché ci sono stati due eventi, uno in fila all'altro, alla festa delle idee di Repubblica, intervistona a Romano Prodi, che ha ovviamente concionato sulla qualsiasi e dato le ricette sull'universo mondo, ma soprattutto dato le ricette alla coalizione, spiegato a Elly Schlein come si tiene insieme la coalizione e come si governerà. Subito dopo è seguita l'intervista della segretaria col direttore Mario Orfeo, che come dire, a cartello era l'evento clou in teoria più prestigioso, in realtà è stato l'evento collaterale, nel senso che è stato reso chiaro che Prodi si colloca in veste di eminenza grigia, anima nera, burattinaio, referente ultimo, ditelo come volete, insomma, della vera faccia di governo dietro la faccia di Elly, al netto dei, diciamo, consigli ricevuti da Prodi. Elly, quando ci deve mettere del suo, va sui grandi classici, no? Parla dell'antifascismo, ovviamente tema dirimente e necessario, sentito dagli italiani che si dibattono nella trincea dell'economia reale. È intervenuta, scusate, sulla questione della fiera più liberi, un primo caso di fiera ossimorica, no? In cui devi in sono meno liberi, sei meno libero se non firmi il patentino antifascista, ha detto delle genericità su Vannacci, ma insomma a livello di contenuto le carte le ha date Prodi, tant'è che a domanda del cronista di Repubblica, del direttore, scusate, di Repubblica, cosa vi siete detti con Prodi? Elly risponde: tante cose. Abbiamo parlato molto di politica industriale, perché la prima questione è questa. Questa è l'ottica che segna veramente uno spartiacque tra il centrodestra e il cosiddetto campo largo, ovvero campo sinistro. La politica industriale è la prima questione. Parlando con Prodi di politica industriale, è chiaro con chi si parla, è chiaro che visione ne esce, no? Prodi a capo del carrozzone dell'IRI, Prodi che parla di politica industriale, è l'eterna convinzione per cui è lo Stato che determina come va l'economia, è lo Stato che deve costruire a tavolino il teorema per il benessere o presunto tale dei cittadini, è lo Stato che deve entrare pesantemente nel mercato della dinamica della domanda e offerta, che poi vuol dire nei portafogli dei contribuenti, perché direbbe la signora Thatcher al signor Prodi: non esistono i soldi pubblici, esistono solo i soldi dei contribuenti. Cioè Elly, che prende appunti di politica industriale dall'ex capo del carrozzone dell'IRI, ex capo dei governi di centrosinistra, che non si sono esattamente segnalati per politiche pro impresa, mentre sicuramente si sono segnalati per politiche pro finanza globale. Tant'è che Elly poi dice: ci sono tanti fondi che hanno investimenti all'estero, come riportarli in Italia? Che va benissimo, figuratevi, a dei liberisti come noi non è che preoccupano i fondi esteri,
preoccupa però in primis la condizione dell'imprenditore italiano, dell'artigiano italiano, della partita IVA italiana, di chi lavora, produce, porta a casa uno stipendio, magari paga altri stipendi in Italia, cioè nella famosa economia reale, che sparisce completamente sia dalla chiacchierata con Prodi che dalla chiacchierata con la sua allieva, propaggine, esecutrice Elly Schlein. Elly poi assicura che la coalizione è unita perché loro hanno unito il centro-sinistra e qui dovrebbero partire delle risate, no, se fosse una sitcom americana, nel senso che non c'è giorno perché si stacchia, non c'è giorno che passa senza che si stacchi un pezzettino, atomo riformista dal PD, perché è sempre più dura stare, diciamo, nella grande casa pro palle arcobaleno allestita da Elly. Giuseppe Conti, che dovrebbe essere il principale contraente dell'alleanza, al momento mette in discussione la stessa esistenza di qualcosa come un'alleanza e quindi, come dire, questa frase di Elly sull'Alleanza Unita non può che apparire una supercazzola, ma sono tutti dettagli a valle. Quello che conta è la fotografia. Prodi che dà lezioni di politica industriale a Schlein. Schlein che prende appunti, Schlein che parla con Prodi per avere le ricette per governare nel 2026 o 27, cioè oggi, no? Prende ricette decotte negli anni 90. La fotografia è quella. Se vinceranno loro signori, governerà Romano Prodi. Traetene voi le conclusioni. Grazie a tutti, vi aspetto stasera alle 18. Tra un manifesto e lo specchio